Raga, non potete capire cosa sta succedendo Fai vedere cosa sto vedendo io Ero andata per fare una passeggiata col camera Per fare qualche foto così Raga, no, io non ci posso credere Perché prima lei mi sa Sei pazza? No Raga Siamo qui, andiamo Che gente si trova al mondo Siamo tutti pazzi Una pioleva Che problema Che problema Che problema Che problema Che problemi ha Ciao Ciao Sì No, cioè non rimani quella lì Non importa Non ti disturbare Bella giornata piovosa Sì Rimani là No raga Cosa sto vedendo No, no Cosa sto vedendo Sta scendendo Sta scendendo Cameraman Cameraman Vai via Cameraman sta scendendo Cameraman Guarda Sta scendendo Cameraman No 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 cavolo Cavolo Guarda Ci sta venendo incontro Cameraman Che sta facendo No che cavolo fanno Ma non è Normale Risso Cameraman Cameraman Fa il più veloce, sta arrivando Cameraman Stai ripartendo, muoriti Cameraman Cameraman Vieni, muoriti Dai, muoviti, muoviti Non sta arrivando, vero? No Allora, dai Non c'è No, raga Non c'è Ok, raga L'abbiamo elevata Cioè, l'abbiamo seminato, credo Sì Sì, l'abbiamo Così C'è seminato, sì Ok, raga Si torna a casa Cos'era? Sesso Ok, raga Speriamo che non ci sia nessuno Ho sentito un rumore prima No, ma era un sasso, spero, sì Poi magari torno a casa E mi ritrovo ancora questa Sembra tipo, come si chiama? Mary Poppins, sì Quello Supercari, fragilistiche, spiralito No, ho sbagliato canzone Non mi ricordo qual'era Però È Mary Poppins Raga, sto sentendo dei rumori È strana sta roba Che cos'è, raga? Raga, vedo qualcosa o mi sembra? Raga No, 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 no Invece di fuggire No Raga, ma è Mary Poppins lì? Ma lo vedo solo io? Mi sta sembrando? O cosa? Ok Non c'è più niente? Raga, non c'è più niente C'è questo cappello Oh mio Dio Cavolo Cavolo, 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 cavolo Cavolo Non mi vuoi? No, no Camera man, è un casino ora Non vedo più niente Non c'è niente Mi è sembrato a me L'hai visto te? No No Mi è sembrato a me, ok? Mi è sembrato a me Mi è sembrato a me Mi sono immaginato le cose Mi immagino le cose Io, capito? Me le immagino Ok, senti camera man Prima, quando si stava scendendo Da dietro Mi hanno buttato questo cappello Di Mary Poppins Cioè, ti rendi conto? C'è Mary Poppins dietro Raga Andiamo a vedere C'è anche l'ombrello Allora camera man Io vado a casa Ti vai a fare la spesa Io concludo il video Ok Tanto Mary Poppins Non ci avrà lasciato il cappello In macchina Ok Ciao Fiocco Non puoi capire cosa è successo Ok raga Appoggiamo sta roba qua Perché Non mi riguarda per nulla Cioè, ma vi rendete conto Nel mondo che persone ci sono? Cioè, ma vi rendete conto? Io, sì Tra l'altro ho avuto anche un botto di paura Perché Pensavo di vederla Dietro la macchina Ma magari l'ha lasciata lì Cioè, Mary Poppins È magica Sì, però Sono quasi certa Quasi al 100% certo Che Non è la vera Mary Poppins E voi direi Brava Charlotte Come hai fatto a capirlo? Eh, perché sono un genio Non lo sto scherzando Comunque raga Non so che dirvi Perché questo video Sta durando poco Raga C'è Mary Poppins Oh mio Dio Ha Fiocco in mano Cos'hanno con Fiocco? Prima Harley Quinn Ora No Cavolo Cavolo Dammi Fiocco Dammi Fiocco Ok Che cavolo fa Ragazzi Che sta Sta prendendo Fiocco Ascolta Non so cosa vuoi da me Però c'è il bosco Libero Pronto Questa casa Ormai è occupata Da me Fiocco Fiocco Vieni qua Fiocco Fiocco No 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 Vai via Fiocco Vai via Cosa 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 significa Per me Per me Oh ok Quindi se prendo i regali Vai via Ok Con calma Stai calma Ok Che cavolo è quello Ma Con calma Con calma Coniglio vuole mangiare Appoggiare Appoggiati lì Appoggiati dai Mangia lì E vai via poi Il coniglio vuole la carota Un coniglio Mangia le carote Mangiale Sì ok Mangiale Mettila Cosa devo fare mi lo puoi dire Mangia Mangia Oh cavolo cosa sto facendo Cioè ma vi rendete conto Sono tutti pazzi quelli Sono andati via Sono pazzi Sono pazzi quelli Cosa sono questi giochi Questi giochi sono per i miei fan Cioè sono Oddio Dimmi che è andato via Ti prego No Ancora qui Ancora qui Senti ma vai Ti hai dato tutto quello che volevi Vai via Andate in camera mia No di nuovo ti prego Ora me la distrugge Stai a vedere No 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 Fatelo andare via Per favore A cosa mi serve questa scusa No No che sto facendo Non accendere ring light Non accende Non pigiare i tasti a caso E l'ho acceso E l'ho acceso Io non ho parole Lascia subito qualcosa Sì no Se fai così Costa più di te Quindi levati per favore Perché Ma perché Ma perché Ma perché Basta vai via Guarda questo Pulisco Cosa vuoi È la mia camera Non so se chiuderla Che cos'è questo È un calzino Ok Basta La mia camera La mia camera La mia camera La mia camera Fai se mi metti qui dentro Sì Problemi No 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 È chiusa dentro Ok Raga l'ho chiusa dentro L'ho chiusa dentro Ora voglio vedere Cosa fa quella Cosa Ha intenzione di fare Questa Mary Poppins Che si è appropriata Della mia camera A caso Raga che sta facendo Cavolo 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 Mi sta incorrendo No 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 Nella tenda È entrata dentro La tenda Con Fiocco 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 Vieni qua No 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 Fiocco Casa Mia Si è appropriata Della mia tenda Non della mia camera Ma della mia tenda E poi il coniglio Dov'è È scomparso Li devo far uscire Dentro c'è anche Fiocco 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 Amore Vieni qui Vieni qui Vieni qui Vieni qui Vieni qui Vieni qui Vieni Vieni Fiocco Perché scappa Vieni Fiocco Dentro ci dovrebbe essere anche il coniglio Ci dovrebbe essere anche il coniglio È scomparso È scomparso Capo Lo si è appropriato Della mia tenda Io ora ce l'ho a casa mia Fiocco Vieni Vieni a casa Ok raga Quindi Iscrivetevi al canale Dove c'è un punto Su insta che mi chiamo E noi ci vediamo al prossimo video raga Ora devo chiamare qualche aiuto Al cameraman O qualcuno Ciao Fiocco